Dai, bravo, fammi sentire. Ecco, bravo, fammi quel pezzo là che mi piace a me. Una che piace a te. Appoggia il telefono, fallo bene però, dai, ti prego. Almeno lo sento bene una volta e se non posso. E come faccio? Appoggia il telefono, anche che non ti inquadri, bro, basta che mi fai sentire. Aspetta, c'ho un'idea. Forse. Madonna, qua c'abbiamo Steven Spielberg. E' proprio lui, sì. Scusi, si sta allenando, dai. No, ancora sono stessi. La sto ancora studiando, eh. Aspetta, eh. Una storia. Una storia. Allora, sono stessi. Unosci. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Ah scusa Non ho lo spartito Non so se riesco a farla bene Eh dai ogni volta non ho scuso No veramente se avevo spartito Aspetta Non so se riesco a ricordare canzone nuovo Non mi ricordo più come va avanti Bello cazzo C'è anche un'altra versione più accorta Lascia perdere Lasciamo perdere? Lascia proprio perdere Madonna mia Fammi comprare sto cazzo di giubbotto leggero E non mi rompe i coglioni Ma hai mangiato qualcosa? Quando?